Maria, guarda che mi ha fatto il gatto, questo è un gatto del debbrrrr, ma è peggio, peggio del debbrrrr, c'era il cane che gli andava addosso per togliere il gatto, mi ha preso in faccia, ecco che mi ha fatto, sto gatto, ma anche lì sotto, incredibile eccolo qua, oh che è lì il vagabondo, arzughe o no, arzughe, carzughe, oh, smetto da vedere il porca, tu quanto sei british da 1 a 10, sei british o no, non sei british, di good morning, vai, vai, dillo, vai, dillo, good morning, how are you, vai, how are you, meglio, meglio, how are you, meglio, ma vaffanculo tu e lui, oh, perfetto, questa è una poesiae, dovrebbero insegnare in tutte le scuole, good morning, vaffanculo tu e lui, che stai fa, che stai fa, ma che stai fa, ma che stai fa, come stai ripuli il signore, come stai ripuli il signore, perché era sporco, oh, qui c'è, abbiamo tolto tutta la cristoteca, eh, eh o no, perché, mo sei in bianca, eh, eh, sì, fermate, è vero o no, fermate addio, col crocifisso, addio, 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 allora che c'entra, ti riega il gatto, allora dai, ti riega il gatto, ti riega il gatto, mamma mia, la tangente, ma che è andato in me, ma guarda come, come guarda da te, capito, perché ha paura, eh, stupe, Ho paura del cazzo Oh, fa per bene Ma c'è tutti una piazza E te li tieni il fazzoletto Vabbè, che devo fare, è caldo Ciao bel peluche Ciao Ci manca, Federico, sono sempre